Shigayon di Davide che egli cantò all'Eterno a proposito delle parole di Cush Beniaminita. Io che ho liberato colui che m'era nemico senza cagione, perseguiti pure il nemico all'anima mia e la raggiunga e calpesti al suolo la mia vita e stenda la mia gloria nella polvere. Levati, O Eterno, nell'ira tua innalzati contro i furori dei miei nemici e destati in mio favore. Tu hai ordinato il giudicio, ti circondi l'assemblea dei popoli e ponti a sedere al di sopra ad essa in luogo elevato. L'Eterno giudica i popoli, giudica me, O Eterno, secondo la mia giustizia e la mia integrità. Dei venga meno la malvagità dei malvagi, ma stabilisci il giusto, poiché sei l'Iddio giusto che prova i cuori e le reni. Il mio scudo è in Dio che salva i diritti di cuore. Il Dio è un giusto giudice, un Dio che sa dire ogni giorno. Se il malvagio non si converte, egli aguzzerà la sua spada, egli ha teso l'arco suo e lo tiene pronto. Dispone contro di lui strumenti di morte, le sue frecce le rende infocate. Ecco, il malvagio è indoglie per produrre iniquità. Egli ha concepito malizia e partorisce menzogna. Ha scavato una fossa e l'ha resa profonda, ma è caduto nella fossa che ha fatta. La sua malizia gli ritornerà sul capo e la sua violenza gli scenderà sulla testa. Io loderò l'Eterno per la sua giustizia e salmeggerò al nome dell'Eterno dell'Altissimo.